Salute amici e benvenuti con questo video, io sono Salopimpos e oggi torniamo su Minecraft Pocket Edition Allora, sono ancora qui perché oggi voglio uccidere tutti questi zombie Me li voglio togliere dalle scatole perché mi mancano ancora le patate che non ho trovato Quindi spero che me ne droppano qualcuno C'è anche uno zombie villager ma morirai come tutti gli altri perché non ho con me pozioni Quindi cominciamo a ucciderne un po' con l'infini arco Vediamo se mi droppano un po' di patate Avanti morite bastardi e datemi le patate che ancora mi mancano Guardate quanti ce ne sono e l'altra volta mi avete scritto addirittura che mi sono messo gli zombie io da solo qua Tramite la creativa Ovviamente non è così perché chi ha visto il video saprà benissimo che lì sopra c'era uno spawner E quindi gli zombie rivenivano da lì Ah va morirci mi state rilasciando niente siete proprio tirchi proprio zombie tirchi ho trovato Datemi le patate carne marcia sempre carne marcia mi date Avanti avanti datemi le patate Vi prego che devo andarmi a piantare le carote e le patate forza forza che state morendo state morendo gli ultimi zombie Gli ultimi zombie gli ultimi sopravvissuti di questa mega festa gli ultimi tre gli ultimi due L'ultimo zombie maledetto o festa finita Ragazzi quindi andiamocene Mi date le patate Tutta exp e le patate me le date vero? Chi vi voglio le patate? Qua sotto è rimasto qualcosa Aspetta rompiamo un po' rompiamo rompiamo niente Aspetta non mi avete dato niente Carne marcia carne marcia Niente ma proprio tirchiacci zombie maledetti tirchiacci Niente niente patate purtroppo qua c'è una freccia sparata mia Purtroppo non abbiamo trovato patate quindi direi di risalire Risaliamo dall'acqua così facciamo prima Forza tizio vai impara a nuotare tizio Adesso devo ritrovare la strada di casa pure Adesso io qua non uscirò più vivo ragazzi aiutatemi Dunque la strada era da questa parte Ok dobbiamo risalire da qui Fortunatamente mi sono fatto le torcette qui le ho messe Così da capire da dove dovevo risalire Questo lo posso prendere o affonda? Lo possiamo prendere? Ok sì vabbè Col tocco di velluto li prendo io le cose Vabbè niente Ragazzi pazienza Prendiamo qua prendiamo qua Ok adesso la cosa importante è ritrovare la strada di casa Ok abbiamo ritrovato le torcette Dobbiamo risalire da qua Qua avevo esplorato io? Sì sì Dobbiamo risalire da qui Fortunatamente io le cose dove si deve risalire Io me le segno con le torcette Ragazzi ricordatevi di farlo sempre Altrimenti vi perdete come se non ci fosse un domani Quindi ritorniamo qua Torcette seguiamole a sinistra Ok questo è il tunnel Che avevo scavato Forza che ci stiamo riuscendo a ritrovare la strada di casa E le farm non so se effettivamente me le faccio Quelle di exp di zombie Poi casomai me le faccio per i fatti miei Perché effettivamente non è che droppano cose Potrebbe essere utile per le patate Eccetera però poi E queste che fa le abbiamo lasciate qua Prendiamo il tizio Le cose prendiamo Non è che ce le dobbiamo lasciare Dicevo le farm e poi me le faccio per i fatti miei Poi tanto vediamo Perché prendo solo exp Praticamente Le patate una volta che ce le piantiamo Anzi prima le dobbiamo trovare Comunque al villaggio si dovrebbero le trovare Veloce tizio che dobbiamo ritornare a casina Finalmente Sono 3000 video che siamo in questa caverna Ragazzi però abbiamo trovato un casino di cose Tantissimi diamanti Quindi ne valsa veramente la pena Niente io proprio l'oro Me ne sbattevo proprio le scatole L'oro non mi piaceva A quanto ho capito Perché non l'ho preso tutto sto oro qua Forse mi scocciava Stavo scavando la galleria E non vedevo l'ora di uscirmene E scavare qui Ho lasciato tutto per com'era Meglio Guardate qui quanto l'oro ho lasciato Ma prendiamolo Dai l'oro almeno prendiamolo Abbiamo trovato un casino di oro In questa caverna Questo è tutto materiale che ho buttato Per farmi spazio Allora adesso dobbiamo capire dove Da qua Da qua Andiamo di qua Andiamo di qua Prendiamo la spada Non si sa mai Allora qui Aspetta Qui c'è l'altro tunnel Qui praticamente Aspetta no Però non può essere Da qui Dobbiamo risalire da qua Di qua Altro oro qui Niente Io proprio l'oro Non me ne fregava più di tanto O non l'ho visto O li ho lasciati tutti O sono ricomparsi No perché non è possibile Cioè come ho fatto Io a lasciare tutto sto oro Forse è ricomparso Cioè praticamente Io stando qui Farma automaticamente Oro Perché non credo Di aver lasciato tutto sto oro Io lo prendevo tutto Quando lo vedevo Non è che ero così scemo Tizio Non è che ero così scemo A lasciare l'oro Ok Tunnel Da questa parte Forse tizio Forse stiamo ritrovando La strada di casa Ti prego Non ti infiammellare Con la lava Di qua Perfetto Ragazzi Se esplorate Mi raccomando Sempre le torce A destra Piazzatele Quando andate In esplorazione Così Ritrovate la strada di casa Semplicemente Tenendo le torce Sulla sinistra È una cosa Vitale Secondo me Questa cosa Altrimenti non ritrovate più La strada di casa Allora io da lì Salgo sì Effettivamente sì Andiamo di là Di qua Attento tizio Che lì è precipitosissimo Si sale da qui Risaliamo da qui Andiamo da questa parte Ah e qui c'è Ah qua non ho esplorato Però io In questa zona qui Non ho esplorato Come non ho esplorato Aspetta ho esplorato tutto Come che non ho esplorato Andiamoci va Prima di risalire Quanto meno Diciamo di aver esplorato tutto Eh c'è uno zombo qui Zombo ma muori Che la festa era dall'altro lato Che ci sei Sei rimasto intrappolato qui Niente Zona chiusa Meglio così Meglio così Risaliamo Risaliamo Ok torcette Adesso dove sono Sono da questa parte Risaliamo La bellissima cascata Sperando che questa Sia la strada giusta Le torcette sono a sinistra Quindi teoricamente si Lì c'è un blob Credo di aver visto un blob O è stata impressione mia Io vedo nemici Dove non ci sono Dove l'ho visto sto blob Io fammi Ho pure le allucinazioni No veramente Ma io l'ho visto però Mi era sembrato di vedere un blob E invece no Allora proseguiamo di qua Di qua si sale Perfetto Credo che questa è la strada Di casa Respiriamo nuovamente Aria pulita Finalmente E sento il rumore di scheletri Il che non mi piace proprio Quindi armiamoci di arco E li ho sentiti Ma io me ne sto andando Quindi non me ne frega più di tanto Via libera ragazzi Finalmente siamo ritornati a casa Ma che bella l'aria aperta Quanto è bello il mio superficie spinner Vai a prendermi un caffè al bar Va Ancora qua ci devo portare il coso Il villager Un caffè prego Un caffè Niente Andiamo a casa va Andiamo a posare tutto quello che abbiamo posato Che abbiamo preso Un lettino per abbronzare Posarci Ormai l'estate Direi che è bella che è finita La farm di polli Qui effettivamente Non Non mi genera più nulla Quindi effettivamente Mi sa che l'hanno pacciata Nei vari aggiornamenti Oramai la tengo Credo Pecora Questo è il mio carrello Te ne vai a costruire uno tu Questo è mio Ma che ci fai là Ma perché ho gli animali Che si insediano Nelle mie cose Ti faccio partire Pecora Vai parti Pecora Va a tenere a casa mia Va Fantastica Ho recuperato una pecora Non ce l'ha messa in questa Questa avventura Non ce l'ha messa In questo ritorno a casa Io ho gli animali Che si insediano Nelle mie cose La mucca Che si è messa Nella mia barca La pecora Che se ne va di là Non lo so Ci manca di trovare Un pappagallo Dobbiamo trovare Ancora i pappagalli Ancora non li ho visti Sti pappagalli A posto Si è arrivata Mi è stato Nella Che vuoi che ti dica Allora Andiamoci a posare Tutto quello Che abbiamo trovato Allora Intanto andiamo sopra A lasciare un po' di materiali Anche se qui Ho la cassa piena Però Mamma mia Mamma Dove le metto Tutte queste cose Io adesso Posiamo questo E l'oro Ce lo dobbiamo Rompere Addirittura 18 Ma chi te l'ha detto Tizio di usare Il tocco di velluto Che dobbiamo fare Il doppio lavoro Ma è assurdo Il tocco di velluto Vado ad usare Sto cacchio di coso Di personaggio qui Ah va dai Il doppio lavoro Fortuna mi si sta rompendo Mi sa che lo vado ad aggiustare Mettiamo la shulker box qui E preleviamo Tutti i diamantozzi Prendiamo i lapislezzoli Così li posiamo Prendiamo anche La pietra rossa C'è sulla shulker box Ci sono altri 41 blocchi di mineral Minerale d'oro Ma come ho fatto A prendermi tutto St'oro io Allora No niente Lo lasciamo qui Per adesso Mi secca Distruggerlo adesso Prendiamo la carota Non avevo due carote io Com'è che adesso Ne ho una Perché mi spariscono Le cose all'inventario Io ne avevo due carote Un blocco di diamante Pure qua Vabbè Niente Allora posiamo i lapislazzoli Posiamo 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 tutto Mamma non ci vuole il diamante Per riparare questo È di ferro Quindi ci basta il ferro Quindi è niente che io prendo i diamanti I diamanti posiamoli tutti E posiamo tutti i diamanti Che qua ne ho presi 25 29 addirittura Ecco mi servo Oh 55 diamanti Ragazzi siamo ricchissimi Vuol dire niente Ok Ah un altro diamante Aspetta aspetta No no prendilo Prendo che lo rompiamo Che siamo qui Ah va Facciamo quest'ultima fatica Con fortuna Possibilmente senza rompere il piccone Via di Oh altri 4 diamanti Bellissimo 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 Ragazzi abbiamo fatto un sacco di diamanti In questa caverna Veramente Ok 59 per 1 Per 1 però potevamo fare 60 diretti Niente Allora andiamo a riparare questo piccone Qua poi me lo aggiusto Per i fatti mie Mi scoccia adesso Rompe tutto sto oro qua Andiamo a ripararci il piccone Con il ferro Dunque piccone Fortuna 5 ferri Ci bastano Costo punto esperienza 1 non ci bastano 2 3 Ok Costo punto esperienza 3 Ce la possiamo fare La che ci siamo La rinominiamo Bah Ah però con un punto esperienza in più Che cacchio Picozza fortunata Prendiamo la picozza fortunata Tizio Ah va piglia qua Direi subito di andarcene a letto Prima che qui mi assaltano Mi assalta il mondo Dormiamo tizio Dormiamo C'è qualche scheletro Che sta prendendo fuoco Da qualche parte Adesso lo aiuto io A prendere fuoco Dove sei maledetto Dove sei? Ah sei lì Oh non mi incendiare le mie coltivazioni Perché ti Veramente Ti distruggo Ma ti aiuto io Va No niente sei morto Meglio così Sprechiamo frecce Come se fossero infinite Ed effettivamente lo sono Allora Io dovevo piantare Le carote Ma dove? Dove? Che io qua Non ho più spazio Per piantare nulla Zombo Tu carote niente Tu patate niente Dove lo faccio Sto orticello di carote Qua c'è l'albero di Natale Che me lo sono tenuto Per Natale In questo momento ci arriviamo E qua non ho più spazio E vabbè niente Per adesso lo pianto qui Poi vediamo Che dobbiamo fare Dobbiamo fare lo spazio Per le carote Noi posso seminare le carote Direttamente Tizio piano La pia Forse ci vuole l'acqua accanto Che è esattamente Come le zucche I meloni Ah perché ho usato la pala Non c'entra niente Dove usare la zappa Ecco perché non l'ha piantata Abbiamo una zappa qui No L'acqua non c'entrava niente Non me l'ho presa La zappa ci vuole Tizio ma come fai a piantare Con le pale qui La zappa devi prende Non rompere le scate Pendi sta cacchio di zappa Si sta pure rompendo Zappa Andiamo a zappare il terreno Andiamo a piantare L'unica carota di questo mondo Io ne avevo due però Ma che fine ha fatto l'altra Io ne avevo prese due Zappiamo tizio Zappiamo Oh adesso ma la devi piantare tizio Oh alleluia Le patate però Tizio mangia Tizio mangia Niente Dobbiamo andare al villaggio Dei villici Andiamo a rubare un po' di carote Un po' di patate Così credo di aver completato Le coltivazioni C'è altro da piantare su minecraft Credo di no Piantato tutto Mi mancano solo le patate Quindi al prossimo video Casomai andremo al villaggio Dei villager Andremo a rubare un po' di patate E di carote Ci faremo l'orticello Di patate e carote Però adesso dove Devo capire Quanto meno dove metterlo Perché qui non è che mi piace Perché qui c'è l'albero di Natale Con i pacchetti Quindi magari datemi Voi consigli Su dove fare Questo campo di patate E di carote Al solito Se vi piacere Dicete un bel like Vi ricordo di piacere Il link in descrizione Iscrivetevi al canale E perciò è tutto Al prossimo video Oggi torniamo su Big Bang Racing L'altra volta il video vi è piaciuto tanto Ed è piaciuto anche ai creatori del gioco Che per ringraziarmi Mi hanno regalato un po' di gemme E mi hanno sbloccato un po' di cose Tra cui E mi hanno sbloccato un po' di cose